Oggi facciamo luce. Su cosa? No, facciamo luce e basta. Buongiorno a tutti e benvenuti nel canale Ippocamper. Oggi, come avete visto da quel piccolo prologo, facciamo luce. Stiamo parlando di 3 luci particolari che faranno parte del comparto outdoor, fondamentalmente. 3 luci della Osram che possono essere installate su dei veicoli con diversi scopi, in genere vengono utilizzate per i fuoristrada, ma io le installerò su un veicolo che voi già conoscete, che avete già visto, e su cui abbiamo installato un portapacchi molto particolare della Frontrunner e verrà corredato con queste 3 luci. Il senso un po' è quello di avere una illuminazione maggiore, soprattutto nella parte anteriore, perché questi veicoli, un po' per necessità, un po' per vezzo, diciamoci la verità, essendo allestiti in questa maniera, sono più interessanti, chiamiamoli così, ok? Prima di iniziare la trattazione, però, iscrivetevi al canale, mettete un like sui video che vi piacciono e attivate la campanella per ricevere le notifiche degli ulteriori video che caricheremo. Partendo dalla più piccola andiamo con la LED, parliamo di luci LED, logicamente la Cube. Questa è una, come vedete dalle caratteristiche che sono stampigliate sulla scatola, sono fondamentalmente, vedete anche il packaging, sono fondamentalmente luci da fuoristrada oppure proprio da lavoro. Guardate quanto è fatta bene, è un IP67, quindi può stare tranquillamente all'esterno, è da esterni. Nella parte posteriore ha un connettore con la lettatura per il raffreddamento, presenta 2 fori filettati sul lato destro, 2 nella parte inferiore e 2 nella parte sinistra, quindi può essere montata o direttamente mediante questa è una filettatura M6 oppure attraverso una staffa. Adesso andiamo a vedere anche le caratteristiche. La staffa si compra separatamente, eccola qui, quindi vedete che può essere installata in questa maniera. Questa qua loro lo chiamano l'installazione heavy duty. Ci danno anche la bulloneria, come vedete tutto acciaio inox. Caratteristiche della luce, allora vi leggo 2 dati: 4500 lumen, è un IP67, 6000 kelvin, quindi è una luce bianca. Delle altre 2 so la potenza, di questa no, non c'è scritto da nessuna parte, quindi ce la calcoliamo. Ho preso l'alimentatore, ho collegato i cavi, come vedete qua dentro in maniera un po' temporanea, eccola qua, e la alimentiamo a questo punto e vediamo di che cosa si tratta. Ecco qua, questa è la luce che fa, assolutamente la dirigo di là altrimenti ci acceca. 3,94 come, quindi sono 4 ampere, 4 per 13 fa circa 26, una cinquantina di watt, quindi questa luce è una 50 watt. Ok, ecco perché c'è la lettatura posteriore, perché questa sicuramente dopo un po' di tempo scalderà abbastanza e quindi ha necessità di dissipare il calore. Stacchiamo tutto. Allora, quindi questa la monteremo nella parte posteriore. In realtà possono essere montate magari a coppia nella parte anteriore, come fari anche abbaglianti. Andiamo sulla seconda, che è una luce LED un po' più fashion e di qualità veramente, anche quelle di qualità, tutti i prodotti sono di qualità ottima, ma qua c'è una chicchetta in più che vi faccio vedere. Prendiamo un po' di caratteristiche. Allora, abbiamo sempre 6000 gradi Kelvin, 1500 lumen, questa era 4000 mi sembra, 4500, infatti questa è molto più moderata da questo punto di vista, 1500. Sono una ventina di watt perché l'ho già sperimentata. Ci danno anche la possibilità di fissarla con queste squadrette che io ho già montato. Come vedete qui ci sono i LED, il profilo è molto bello, anche la rifinitura, devo dire che la luce è veramente bellissima. Abbiamo montato le squadrette con la brugola da 6 sia da un lato sia dall'altro. Considerate che sono inclinabili, quindi una volta montato sul bordo le possiamo inclinare, ma in questo caso, visto che verranno accompagnate all'interno, nella parte laterale, di un rack particolare della Frontrunner, il cliente si è voluto levare lo sfizio di acquistare anche questa staffa qua. Guardatela un po',
Voi vi starete chiedendo come funziona. Allora, funziona in questa maniera: levando i due perni la luce viene inserita all'interno e quindi si può anche inclinare, il suo livello rimane a livello del rack longitudinale, delle due traverse longitudinali, quindi diciamo diventa molto discreta. Andiamo un attimo a illuminare. Un po' meno di 2 ampere, vediamo un attimo, eccolo qua, accendiamo, ok, eccola qui, vedete, molto più moderata come quantità di luce, infatti sono circa 2 ampere, 2 ampere per 3 sono 26 watt. Ok, adesso passiamo al pezzo forte, è veramente forte in tutti i sensi, è anche pesante. Allora, qua stiamo parlando di un altro oggetto, ovvero una luce molto intensa per la parte frontale, che può essere utilizzata chiaramente come abbagliante. Abbiamo le due staffine laterali come quelle sostanzialmente che avete visto per la luce più piccola, chiaramente dimensionate correttamente con gli M8 eccetera, di fissaggio, e la luce ovviamente vedete ce la forniscono con un bellissimo cavo connettore stagno che possiamo collegare, e ovviamente qui i cavi sono di ben altra fattezza e di ben altra grandezza. Questa luce consuma circa 15 ampere ora, quindi stiamo parlando di una potenza di circa, facciamo il conto veloce, 15 per 13,5, circa 200 watt, quindi insomma è una luce veramente intensa. Non ve la posso collegare e far vedere perché è veramente molto intensa. Comunque ve la apro, diamo un'occhiata in termini diciamo fisici e poi ovviamente vi leggo qualche caratteristica. Come vedete, eccola qui, guardate quanto è grande, ha una pellicola di protezione del vetro ed è veramente un bellissimo oggetto, è veramente fatto benissimo. Vi faccio vedere un po' di caratteristiche tecniche. Stiamo parlando di 11.000 lumen, la temperatura è sempre la stessa perché sono sempre 6.000 gradi Kelvin, ovviamente IP67, logicamente 5 anni di garanzia eccetera eccetera. Logicamente c'è anche la certificazione e quindi può essere appunto installata all'esterno. Come vedete è molto orientata al fuoristrada, noi la utilizzeremo per il camper in maniera impropria, però ecco è interessante, ve la voglio far vedere perché è veramente molto ben fatta. Ok, poi il risultato sarà sicuramente eccezionale. Ok, bene, questa è la descrizione generale. Adesso andiamo nel nostro veicolo e l'andiamo ad installare. Facciamo la preparazione della luce laterale sinistra. Questa è la luce, ve l'ho presentata prima. Allora, inseriamo questi due bulloncini da M6 x 20, eccoli, con rondella piana e rondella spaccata. Inseriamo il cavo all'interno del supporto, come in questa maniera, come vedete, e utilizzeremo le due asole, una a destra e una a sinistra, per il fissaggio. Quindi basterà inserirlo dentro, prima da un lato, facciamo in questa maniera, così, e poi giriamo giù dall'altro. Ok, facciamo in modo che la rondella piatta praticamente, ok, così. Lo appuntiamo ovviamente, ok, in modo che non ci sfugga. Perfetto, manterrà, come vedete, comunque la sua inclinazione, la possibilità di inclinazione. Utilizzeremo le due asole laterali per il fissaggio sulla barra longitudinale sostanzialmente, quindi, e poi passeremo il cavo fino a dietro dove abbiamo predisposto l'ingresso. Quindi andiamo adesso a installarlo. Passiamo ora al fissaggio della luce posteriore 50 watt, connettore, due fori nella parte laterale per ciascun lato e due fori nella parte posteriore. Noi utilizzeremo fori filtrati, utilizzeremo i laterali utilizzando la staffa che va acquistata a parte con la sua bulloneria. Mettiamo in corrispondenza dei due fori filettati questi due M6, eccoli qui. Li lasciamo non troppo stretti in modo da avere la possibilità di muoverli, vedete?
Ok, una volta presa la filettatura li andiamo ad appuntare, non li stringiamo perché poi l'inclinazione dipenderà dal posizionamento finale. Vedete? Eccolo qua, è possibile ruotarlo di circa un 45 gradi abbondanti. Ok, perfetto. Ok, prenderemo delle rondelle con degli M8, li fisseremo dietro, molto semplice. Poi il connettore lo faremo passare nella predisposizione che abbiamo, cioè in quella che abbiamo predisposto come passaggio. Ed ora il prezzo forte, ovvero eccola qua, la luce frontale. Allora, in questo caso utilizzeremo proprio il kit fornito dalla Osram o Front Runner, diciamo. Ok, quindi utilizzeremo le due staffette laterali, come vedete, due staffette ad L, eccole qua. Abbiamo in realtà dei bulloni, probabilmente questi saranno superflui, non ci servono, ma vabbè, lo vediamo dopo, lo agganceremo successivamente. Allora, la barra è possibile inclinarla in basso o in alto, quindi dovremo inserire le staffette in questa maniera. Allora, montiamo questi M6 con rondella spaccata e rondella piana e la inseriremo qui dentro. La appuntiamo sempre, ovviamente. Abbiamo anche la seconda rondella e il secondo foro filettato. Lo appuntiamo anche questo, come vedete. È, diciamo, il lato sinistro. Adesso passiamo al lato destro, ruotiamo e facciamo la stessa cosa dall'altro lato, quindi bulloncino, ecco qua, stessa cosa facciamo per l'ultimo punto, ecco qua. Bene, ok, è pronta per l'installazione. Considerate che abbiamo già prolungato, la luce viene fornita direttamente con un connettore ma con circa 1 metro di cavo, lo abbiamo già prolungato e abbiamo sul tavolo il connettore maschio che va inserito all'interno e che scorrerà lungo tutta la parte longitudinale fino a dietro dove abbiamo l'ingresso che verrà collegato in batteria. Allora, sopra abbiamo finito. A questo punto lasciamo il buon Medin al passaggio della parte elettrica. Scenderemo sotto, abbiamo sia la batteria del motore sia la batteria dei servizi nella parte posteriore, arrivano i cavi. Nella parte laterale invece monteremo i due interruttori per la luce laterale e per quella posteriore, che è sicuramente una zona più comoda, mentre invece l'attivazione della luce anteriore sarà sotto quadro, ovviamente, diciamo sotto luci, perché verrà considerata come, diciamo, un'abbagliante abbagliante, quindi starà sicuramente sotto interruttore delle luci. Procediamo.
Ed ecco qui cari amici, il video è terminato, è stato un video che ho realizzato qualche tempo fa prima dell'estate. Oggi precisamente è sabato 14 e voi vedrete il video domani mattina alle ore 9, come al solito. Mi sono leggermente prolungato perché mentalmente l'estate dentro la mia mente si è un pochino prolungata, quindi questo video nasce con una genesi un po' particolare. Oggi è iniziato il Salone del Camper a Parma, io sarò presente da domani, partirò domani mattina fino sicuramente a mercoledì. Sono già presenti Carla nello stand Malibu, Fabrizio mio cognato nello stand Pilot ed Eni la mia collaboratrice nello stand Challenger. Quindi ci vediamo al Salone del Camper, ricordatevi dal 14 al 22 e comunque come al solito mettete un like se il video vi è piaciuto e attivate la campanella per ricevere le notifiche degli ulteriori video che caricheremo. Ci vediamo al Salone del Camper.